Ciao a tutti e benvenuti a questo nuovo video del canale Meta Preppers. Oggi vi voglio mostrare il mio Everyday Carry e inizio con una nota negativa, ovvero ho perso in un falò sulla spiaggia il mio kit di pronto soccorso, quindi non farà parte del video, ma iniziamo con questo kit e iniziamo da portafoglio, che anche se come molta gente è vuoto in questo momento è ancora utile per portare documenti e tessere di libreria o altro. Poi coltello multiuso, non è niente di particolare, cioè ho pagato 6 euro da Rico Center, quindi immaginate. Poi coltellino della Virginia, è veramente utilissimo proprio questo, cioè basterebbe anche soltanto questo per stare tranquillo, naturalmente il sabato sera per aprire le birre a volontà è una meraviglia. Poi chiavi di casa, un pacchetto di fazzoletti, una torcia LED con 3 diverse intensità, cioè questa è la prima, seconda è più fiacca come luce, e poi strobo. Poi, visto che c'è il tempo completamente impazzito, cioè piove, grandina che sembra neve, l'Italia va a puttane, un ombrello, uno pieghevole, cioè non so manco che se funziona, se si apre ancora, prima di tutto. Poi, cosa di cui non mi separo mai, le mie cuffie, cioè oramai vivo di musica, ascolto soltanto musica se sto in giro. Poi in questo piccolo borsello c'ho qualche cavolata, tipo una matita dell'Ikea, cosa che abbiamo tutti di sicuro a casa, un paio di cuffie di riserva, un modello auricolare, una penna Bic rossa e una nera. Poi c'è una forbicina e del filo di ferro. E questo. Poi, oltre al kit che ho perso, quello di pronto soccorso, porto anche sempre con me una bottiglina d'acqua. Cioè non vedo perché spendere 1,50 € addirittura a volte per una bottiglina d'acqua quando poi me la porto da casa. E inoltre se mi capita di fare spostarmi in treno, in autobus, magari facendo qualche viaggetto un po' più lungo, tipo una ventina di minuti, mezz'oretta, mi porto, non so, qualche manga da leggere. Sto iniziando a leggere Resident Evil e non è male, anzi leggetelo se vi piace. E più o meno tutto lo porto in questa borsa, la tengo con me dalla seconda media, se non ricordo male, quindi è inseparabile proprio, è rotta, cade a pezzi, ma non mi staccherò mai da lei. Poi vabbè, con me porto sempre un cappello, e niente, faccio vedere pure. Cioè, meno per l'estate, cioè, manco tanto per il sole, ma giusto per tenere fermi i capelli, visto che ho un capello abbastanza folto, una folta chioma. E niente, cioè, questo è tutto. Vi fa vedere anche il kit di pronto soccorso, ma purtroppo ci ha abbandonato. E
tutto, ci vediamo la prossima volta in cui inizierò a parlare un po' del mio personale B.O.B, Bug Out Bag. Quindi vi invito a rimanere sincronizzati sul canale e a seguire anche la pagina Facebook che come faccio vedere. Mi faccio pure un po' di pubblicità. Ed eccola qua, la nostra bellissima pagina di Apocalittici e Preppers. Iscrivetevi, c'è una piccola comunità, sono le 256 persone ci sono. E si può imparare anche qualcosa, oppure anche per stare in contatto con qualcuno della... cioè magari c'è qualcuno della vostra regione o città e vi mettete in contatto con loro. Quindi, niente, se non mi piace il video, iscrivetevi se non siete iscritti, cioè, se volete ovviamente nessuno vi minaccia, ed è tutto, accompagnati dai Black Sabbath di Dio Years, vi do l'appuntamento alla prossima volta, e sempre zaino pronto, mi raccomando, ciao!